preghiera dell'alpino. Sulle nude rocce, sui perenni ghiacciai, su ogni balsa delle Alpi, ove la provvidenza ci ha posto a baluardo fedele delle nostre contrade, noi, purificati dal dovere pericolosamente compiuto, eleviamo l'animo a te, o Signore, che proteggi le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli e i fratelli lontani, e ci aiuti ad essere degni delle glorie dei nostri avi. Dio onnipotente, che governi tutti gli elementi, salva noi, armati come siamo di fede e di amore. Salvaci dal gelo implacabile, dai vortici della tormenta, dall'impeto della valanga. Fa che il nostro piede posi sicuro sulle creste vertiginose, sulle diritte pareti, oltre i carpacci insidiosi. Rendici forti a difesa della nostra patria e della nostra bandiera. E tu, Madre di Dio, candida più della neve, tu che hai conosciuto e raccolto ogni sofferenza e ogni sacrificio di tutti gli alpini caduti, tu che conosci e raccogli ogni anelito e ogni speranza di tutti gli alpini vivi ed in armi, tu benedici e proteggi i nostri battaglioni e le nostre compagnie. Così sia. Sono Vittorio Costa, sono il presidente della sezione bolognese romagnola, una delle 80 sezioni italiane dell'Associazione Nazionale Alpini. Oggi noi ricordiamo Nikolajevka, che è una battaglia simbolo per quelli che sono i caduti alpini di tutte le guerre. È una battaglia simbolo perché fu quella del rompere l'accerchiamento in Russia alle truppe italiane che tentavano di rientrare. E fu una battaglia di sofferenza, di dolore, quasi all'arma bianca, dove soltanto gli alpini riuscirono a sfondare e aprire questa sacca. E infatti venne riconosciuto che soltanto il corpo alpino non venne sconfitto in Russia. Un riconoscimento, ma così, che fa solo piacere per ricordare il massimo delle sofferenze che hanno patito i poveri che erano stati mandati là. Quindi questo è il nostro significato di oggi, ricordare tutti quelli che sono andati avanti per ringraziarli, perché oggi se noi siamo in pace e se siamo liberi è grazie anche a loro. Grazie Presidente.
dall'altra parte. Thank you.
Mormorando stremata, 100.000 voci stanche di un coro che si perde fino al cielo, avanzava in due.